Antonello Landi dell'Atletica Potenza Picena e Rosmeri Antico dell'Atletica Sporting Calore vincono la 21esima edizione della Marcia Longa di Castellabate, settima tappa del circuito podistico Cilento di Corsa, svoltasi ieri pomeriggio a Castellabate. Si tratta della quinta vittoria negli ultimi sei anni per Landi alla gara podistica promossa dalla SD La Marcia Longa di Castellabate, con il patrocinio del comune di Castellabate, della provincia di Salerno, del Parco Nazionale del Cilento Vallo di Diano e Alburni, dell'Asi e delle associazioni del territorio. Podio maschile completato da Giglio Iannone della SD International Security e da Giorgio Mario Nigro. Podio femminile invece completato da Monica Alfano della SD Polisportiva Picentini e da Maria Luisa Langella della Cilento Run. Nella classifica a squadre, prima la Cilento Run eseguita dall'ASD Castellabate Runners e dall'ASD Atletica Isaura Valle dell'Irno. Quasi 300 i runners ai nastri di partenza di una delle gare più faticose, seppur di 8 chilometri, e belle del circuito podistico cilentano, con partenza da Santa Maria e arrivo sul Belvedere di Castellabate. Ospite d'eccezione anche quest'anno, il tre volte campione del mondo Giorgio Calcaterra. Emozioni uniche nel ricordo di Gennaro Cardone, castellabatese doc e grande amico della Marcialonga, e di Sergio Fiorillo, il giovane ebolitano morto nel 2016 per un aneurisma celebrale. A Giglio Iannone della SD International Security è andato il traguardo volante al secondo chilometro dedicato a Cardone, mentre a Costabile Salato della SD Castellabate Runners un premio speciale sempre nel ricordo di Gennaro Cardone. In gara con un pettorale speciale il figlio Antonio. Inoltre maglia speciale il ricordo proprio di Sergio Fiorillo per Tuglia Galiano della Free Runners, centesima nella classifica generale e quarta donna. Questa gara ci regala sempre delle emozioni uniche e siamo felici di averle potute condividere insieme a tutti i partecipanti, ha commentato l'organizzatore Nicola Paolillo.